Tutto a Gesù io mi arrendo, tutto a Lui cuore do. Voglio crederlo e amarlo, vive sempre accanto a Lui. Io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a Gesù io mi arrendo, ai suoi piedi voglio andare, lascio il mondo, i suoi piaceri, oh Gesù portami a te. Mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a Gesù io mi arrendo, voglio essere solo suo, fa che io senta lo Spirito Santo, so che sei in me. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a Gesù io mi arrendo, tutto a te Signore mi do, il tuo amore la potenza fa che scendano su me. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo, tutto a te ora mi arrendo, accetta la mia fe, prendi ora la mia offerta che depongo sul tuo altare. Io
mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te, mio Salvatore, io mi arrendo. Con i nostri capi chini vogliamo ringraziare il nostro Signore Gesù Cristo e lasciare questo culto nelle sue mani. Père Céleste, toi qui es notre Dieu, toi qui es notre Père, notre bienfaiteur, toi qui as toujours pris soin de nous, qui nous a toujours nourris. Seigneur, c'est toi qui nous a toujours conduits à ta main de puissance. Et nous sommes venus ici, nous sommes assis pour écouter ta parole. Père, je laisse Saint-Esprit nous témoigner, puisses-tu bénir cette réunion pour nous, Père. Grande sei tu, grande sei tu. Sì, Padre Celeste, tu sei l'unico vero Dio, l'Onnipotente, il Creatore dei cieli e della terra. Ancora oggi siamo qui radunati dinanzi a te, con i nostri capi chini, Padre. Vogliamo dirti gloria e vogliamo darti onore per tutto quello che hai fatto per noi, Padre. Tu hai concesso questo giorno e noi siamo radunati qui, Padre. Sappiamo che tu sei qui presente come l'hai promesso nella tua parola. E sappiamo, Padre, che tu non sei qui spettatore. Possa tu parlare ai nostri cuori, dare gioia alle nostre anime, Padre, affinché quando noi usciremo da questo culto possiamo dire come i nostri fratelli che hanno camminato con te sulla via di Emmaus. I nostri cuori non ardevano in noi mentre Egli ci parlava. Padre, accordalo mentre te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Leggeremo nella Bibbia, prenderemo Matteo 27, è lì che partiremo di là. Matteo 27, una scrittura nel libro di Matteo 27. E poi andremo in Genesi pure a leggere nel libro della Genesi. Leggiamo dal versetto 50. E Gesù, avendo di nuovo gridato con gran voce, rese lo spirito. Ed ecco la cortina del tempio si squarciò in due, da cima a fondo, la terra tremò, le rocce si schiantarono, le tombe si aprirono e molti corpi dei santi che dormivano risuscitarono. E usciti dai sepolcri, dopo la risurrezione di lui, entrarono nella città santa e apparvero a molti. Prendiamo nel libro della Genesi, capitolo 24. Genesi 24. Leggiamo dal primo versetto, poi ci fermeremo, la storia la conoscete. Abramo era diventato vecchio d'età avanzata e il Signore lo aveva benedetto in ogni cosa. Abramo disse al più anziano dei servi di casa sua, che aveva il governo di tutti i suoi beni: metti la tua mano sotto la mia coscia, e io ti farò giurare per il Signore, il Dio dei cieli e il Dio della terra, che tu non prenderai per mio figlio una moglie tra le figlie dei Cananei in mezzo ai quali abito.
ma andrò al mio paese dai miei parenti e vi prenderei una moglie per mio figlio, per Isacco. Il servo gli rispose: forse quella donna non vorrà seguirmi in questo paese. Dovrò allora ricondurre tuo figlio nel paese del quale tu sei uscito? Abramo gli disse: guardati dal far tornare là mio figlio. Il Signore, il Dio dei cieli, che mi fece uscire dalla casa di mio padre e dal mio paese natale, e mi parlò e mi giurò dicendo: io darò alla tua discendenza questo paese, e egli stesso manderà il suo angelo davanti a te, e tu prenderai di là una moglie per mio figlio. Se la donna non vorrà seguirti, allora sarai sciolto da questo giuramento che ti faccio fare, soltanto non ricondurre là mio figlio. E il servo pose la mano sotto la coscia d'Abramo, suo signore, e gli giurò di fare questo. Poi il servo prese 10 cameli tra i cameli del suo signore e partì, avendo a sua disposizione tutti i beni. Notate che il servo Eliezer aveva a disposizione tutti. Eliezer è partito per cercare una moglie per Isacco e aveva i beni, aveva a disposizione tutti i beni del suo signore. E messosi in viaggio, giunse in Mesopotamia alla città di Naor. Dopo aver fatto riposare sulle ginocchia i cameli, fuori della città, presso un pozzo d'acqua verso sera, allora in cui le donne escono per attingere acqua, disse: «O Signore, Dio del mio Signore Abramo, ti prego, fammi fare questo oggi un felice incontro. Usa bontà verso Abramo mio Signore. Ecco, io sto qui presso questa sorgente, e le figlie degli abitanti della città usciranno ad attingere acqua. Fa che la fanciulla alla quale dirò: abbassa, ti prego, la tua brocca, perché io beva, e che mi risponderà: bevi, e darò da bere anche ai tuoi cameli, sia quella che tu hai destinata a tuo servo Isacco. Da questo comprenderò che tu hai usato bontà verso il mio Signore». Non aveva ancora finito di parlare quando ecco uscire con la sua brocca sulla spalla Rebecca, figlia di Betuel, figlio di Milca, moglie di Nahor, fratello di Abramo. La fanciulla era molto bella, d'aspetto vergine. Nessun uomo l'aveva conosciuta. Lei scese allora alla giardente, riempì la brocca e risalì. Il servo le corse incontro e le disse: «Ti prego, fammi bere un po' d'acqua della tua brocca». Lei rispose: «Bevi, mio signore», e s'affrettò a calare la brocca sulla mano e gli diede da bere. Quando ebbe finito di dargli da bere, disse: «Io ne attingerò anche per i tuoi cameli, finché abbiano bevuto a sufficienza». E presto vuotò la sua brocca nell'abbevatoio, corse di nuovo al pozzo ad attingere acqua e ne attinse per tutti i cameli di lui. Notate che lui aveva 10 cameli e un camelo beve tanta acqua. Quell'uomo la contemplava in silenzio per sapere se il Signore avesse o non dato successo al suo viaggio. Quando i cameli ebbero finito di bere, l'uomo prese un anello d'oro dal peso di mezzo siclo e 2 braccetti del peso di 10 sicli d'oro per i polsi di lei e disse: «Di chi sei figlia? Dimmelo, ti prego, per posto in casa di tuo padre per alloggiarsi». Rispose a lui: «Sono figlia di Betuel, figlio di Mica, che lei partorì a Nahor». E aggiunge: «Da noi paia e foraggio in abbondanza e anche posto da alloggiare». Allora l'uomo si inchinò, adorò il Signore e disse: «Benedetto sia il Signore Dio d'Abramo mio Signore, che non ha cessato di essere buono e fedele verso il mio Signore. Quanto a me, il Signore mi ha messo sulla via della casa dei fratelli di mio Signore». Amen. Che Dio vi benedica. Accomodatevi. Il mio soggetto oggi sarà, lo voglio intitolare, Il rapimento di Rebecca.
perché il rapimento ne abbiamo parlato nelle epoche, abbiamo parlato del rapimento e sapete che il rapimento è un soggetto molto controverso, soprattutto in questo tempo in cui viviamo, che tutti parlano del rapimento, tutti vogliono essere rapiti. Ma per poter parlare del rapimento dobbiamo conoscere il contesto nel quale Dio fa le sue cose. E noi sappiamo che l'Antico Testamento è l'ombra del Nuovo Testamento e il Nuovo Testamento è l'ombra delle cose che noi stiamo vivendo oggi. Cioè, tutto quello che gli apostoli hanno vissuto prima di noi è l'ombra di quello che noi viviamo oggi. Quello che Paolo ha fatto è l'ombra di quello che noi stiamo vivendo oggi. E abbiamo visto, l'altra volta, prima di addentrarci nel mio soggetto, abbiamo parlato un po' della nuova nascita e abbiamo capito che tutti non possono nascere di nuovo. Tutti non possono nascere di nuovo, perché la nuova nascita appartiene solo ai figli di Dio e tutti non sono figli di Dio. E quando abbiamo preso l'esempio della nuova nascita, abbiamo visto che Giuda non poteva nascere di nuovo, perché già Giuda era nato figlio della perdizione. Dunque non c'era niente in lui per ricevere la nuova nascita. Giuda, quando è venuto sulla terra, la Bibbia aveva già dichiarato che è un figlio della perdizione. E per questo che Gesù, quando egli pregava, Gesù aveva detto: non ho perso nessuno dei quali tu mi hai lasciato, solo il figlio della perdizione. Dunque Gesù non poteva fare niente per Giuda. Anche se volesse, non poteva salvarlo, perché Giuda era già predestinato alla perdizione, è un figlio della perdizione. E siamo andati anche a prendere l'esempio di Esaù e abbiamo visto che Esaù pure non poteva ricevere la benedizione di Dio, perché Esaù era già nato figlio della perdizione. Anche lui lo possiamo leggere nel libro dei Romani, possiamo poi il contesto prima di toccare il nostro soggetto oggi. Mi sembra nel libro di Romani 11 Paolo che ci parla di Esaù e di Giacobbe. Romani 9, mi sembra Romani 9. Là dove ci parla di Esaù e del suo fratello. Romani 9, leggiamo dal versetto 6. Però non è che la parola di Dio stia caduta a terra. Infatti, non tutti i discendenti di Israele sono Israele. Dunque, quando vedete là che stanno facendo guerra lì oggi e che dicono i figli di Israele, tutti là non sono figli di Dio. Tutto Israele non è Israele, ma non è il nostro soggetto oggi. Però non è che la parola di Dio sia caduta a terra. Infatti non tutti i discendenti di Israele sono Israele, né per il fatto di essere stipe di Abramo sono tutti figli di Abramo. Anzi, è in Isacco che ti sarà riconosciuta una discendenza. Cioè, non i figli della carne sono figli di Dio, ma i figli della promessa sono considerati una come discendenza. Versetto 9. Infatti, questa è la parola della promessa. In questo tempo verrò e Sara avrà un figlio. Ma c'è di più. Anche a Rebecca, dunque Rebecca è la moglie di Isacco. Parleremo di Rebecca fra un po'. C'è di più. Anche a Rebecca avvenne la medesima cosa quando ebbe concepito figli da un solo uomo, da Isacco nostro padre. Voi notate che quando Isacco ha sposato Rebecca, Rebecca era sterile e non riusciva a avere figli, e Isacco ha pregato per Rebecca e Rebecca ha concepito, è rimasta incinta
e nel suo grembo aveva dei gemelli. E Rebecca un giorno, i due figli, i gemelli, si combattevano dentro di lei. C'è una guerra in quella donna che si chiama Rebecca. Oh, voi sapete che nella Bibbia una donna significa la Chiesa. Donna nella Bibbia significa la Chiesa. Vuole dire che nel mondo chiesiastico c'è una battaglia, ci sono i due semi nella Chiesa, cioè c'è Isacco e c'è anche Giacobbe nella stessa Chiesa. E nella Chiesa di Gesù avete un Pietro e avete un Giuda. Ma erano tutti lì, si chiamavano fratello, si chiamavano sorelle, ma venivano dalle loro origini, non sono le stesse. Allora, quando Rebecca, sentendo nel suo grembo che c'è quella battaglia, che cosa ha fatto Rebecca? Rebecca è andato a consultare Dio e Dio gli ha dato la risposta. E che cosa Dio gli ha detto? Ma c'è di più. Anche a Rebecca avvenne la medesima cosa quando ebbe concepito figli da un solo uomo, da Isacco nostro padre, poiché prima che i gemelli fossero nati e che avessero fatto del bene o del male, affinché rimanesse fermo il proponimento di Dio, secondo elezione, che dipende non da opere, ma da colui che chiama, le fu detto: il maggiore servirà il minore. Come è scritto: ho amato Giacobbe ed ho odiato Esau. Sovranità di Dio. Prima che i figli due gemelli nascono, Dio ha già fatto la sua scelta. Non è che Esau ha fatto del bene o del male, ma Dio ha già deciso che Esau non lo amo, ma Giacobbe lo amo. Che diremo dunque? Vi è forse ingiustizia in Dio? Non di certo. Non c'è ingiustizia in Dio, ma Dio ha voluto che sia così. E Paolo, andando avanti, ci farà capire. E se noi seguiamo la vita di Esau, vediamo che Esau era un uomo per bene. Esau si occupava del suo padre che era il profeta. Andava a caccia e portava a mangiare a suo padre. Ma quando è arrivato il giorno della benedizione, quando Esau, che era il profeta di Dio, sapete che un profeta è la parola di Dio, perché un profeta è Dio stesso. Quando il profeta voleva benedire, la benedizione è passata a Giacobbe. E come l'ha avuto Giacobbe? Giacobbe ha ingannato il suo fratello. Si è vestito come suo fratello ed è andato a prendere la benedizione che apparteneva al suo fratello. Perché Dio amava questo ragazzo Giacobbe? Perché Giacobbe voleva qualcosa, voleva il diritto di primogenito. Questo diritto di primogenito l'aveva Esau. Ma Esau non teneva troppo a questo diritto di primogenito. Noi sappiamo che il diritto di primogenito è lo Spirito Santo. Oggi. Sappiamo che lo Spirito Santo è Dio stesso. Dunque alcuni vogliono i doni. A molti hanno i doni, ma non hanno potete avere i doni, ma non avere lo Spirito Santo stesso. Potete avere i doni senza avere lo Spirito Santo. Potete parlare in lingua senza avere lo Spirito Santo. Potete avere delle visioni. Ne abbiamo avuto parecchi. Giuda è andato a fare miracoli. Se leggete la Bibbia, Giuda ha fatto miracoli. Gesù l'ha mandato. Ha fatto miracoli. Ha guarito gli ammalati. Giuda è tornato. Era contenti come tutti gli altri apostoli. Erano contenti. Hanno detto a Gesù: abbiamo visto Satana che è caduto. Gli ammalati sono guariti. E Gesù ha detto: non vi rallegrate per questo, ma rallegratevi piuttosto perché il vostro nome è scritto nel libro di vita dell'agnello. Dunque, significa che tutte queste cose qua non è che danno la salvezza, ma la vera salvezza è quando il vostro nome è scritto nel libro di vita dell'agnello. Quando parleremo dei libri, vedete che non è un libro scritto così, ma è anche un linguaggio spirituale. Dunque Rebecca, quando abbiamo parlato della nuova nascita,
Oggi parleremo del rapimento di Rebecca, perché oggi si parla molto di rapimento e noi parleremo anche del rapimento oggi. E se volete vedere, la Bibbia dice che Gesù rapirà ci sarà un rapimento, tutti lo credono così. E se andate su YouTube, vedete come fanno il rapimento, l'ha prodotto YouTube. Il rapimento, se andate su YouTube e cliccate il rapimento, vedete che la gente vola, vum, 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 vum. Qualcuno sta guidando la sua macchina, parte e la macchina va a sbattere. Il pilota vola e l'aereo va a sbattere. E tutto questo è l'immagine che Hollywood ha dato del rapimento. Ma la Bibbia ha detto che il rapimento è un segreto. La Bibbia ha detto che il rapimento avverrà e il mondo non se ne accorgerà. Quando Dio prende la sua sposa, il mondo non se ne accorgerà né oggi né mai. La gente continuerà ad andare in chiesa, la gente andrà avanti a pregare, la gente andrà avanti a gridare, a pregare al Signore, ma già ha rapito la sua sposa. Dunque, sappiamo che nel piano di Dio, ora leggiamo un po', voglio leggere qualcosa prima di andare avanti così pongo il contesto. Vediamo qui Abramo che voleva una moglie per suo figlio Isacco. E Abramo voleva una sposa. Sappiamo che Rebecca è l'ombra. Tutto quello che è avvenuto nell'Antico Testamento è l'ombra della vera cosa. Poco fa abbiamo letto anche nel libro di Matteo 27, che quando Gesù era morto alla croce, tenete tutto questo in mente mentre stiamo andando avanti. La Bibbia ha detto che quando Gesù ha gridato alla croce, le tombe si aprirono e i corpi dei santi sono usciti dalle tombe e molti li hanno visto in città. È quello che la Bibbia ha detto. Dunque, e sicuramente le tombe si aprirono. Ma voglio leggere qualcosa per voi. Ma le tombe, quando si aprirono, sono aperte fisicamente o spiritualmente? Fisicamente? Se le tombe sono aperte, in quel giorno, la Bibbia ha detto che le tombe sono aperte e i morti sono usciti. Ora bisogna sapere se le tombe sono aperte fisicamente o spiritualmente. Per porre il contesto, prendiamo qualcosa nel libro degli Atti, perché Pietro ha fatto un discorso che mi piacerebbe prendere con voi. Se riesco a trovare questo discorso di Pietro nel libro degli Atti. Là dove Pietro parlava della tomba di... No, aspettate, non lo trovo il versetto. Dove parla della tomba di Davide che era ancora in mezzo a loro. Perché se andate ancora in Israele oggi, troverete le tombe che sono sempre lì. Se andate in Israele oggi, vedrete che c'è la tomba di Davide, c'è la tomba di Abramo, c'è la tomba di Rebecca, c'è la tomba di tutti i santi che sono stati risuscitati. Dunque, poi troveremo il versetto dopo. 2,29. Atti 2,29, vediamo un po'. Ok. Quando Pietro faceva il discorso, Pietro ha detto: fratelli,
Si può ben dire liberalmente riguardo al patriarca Davide che egli morì e fu sepolto e la sua tomba è ancora al giorno di oggi tra di noi. Dunque, Gesù era già morto, risuscitato e andato via. Ma Pietro sta dicendo che la tomba di Davide è ancora lì. Dunque non è un'apertura fisica delle tombe, ma un principio spirituale. Non è che perché oggi si predica che gli angeli andranno a aprire le tombe per far uscire i corpi. Ma non è così. Non è che Dio andrà al cimitero per far uscire i vecchi corpi, no. Ma arriveremo lì. Allora abbiamo visto che Rebecca, quando Abramo aveva chiamato il suo servo, e lui ha detto: Eliezer, voglio che tu vai nel mio paese e trova una moglie per mio figlio Isacco. Ma guardati bene di portare là mio figlio. Sei te che devi fare il viaggio. E quando Eliezer è il servo, il più anziano della casa. La Bibbia dice, se voi leggete bene, Genesi 24, voglio pesare ogni parola che è scritto nella Bibbia. Abramo era diventato vecchio, d'età avanzata, e il Signore lo aveva benedetto in ogni cosa. Abramo disse al più anziano dei servi, al più anziano, dunque il più anziano della sua casa: il nome del più anziano si chiama Eliezer, che comporta già Elia. Sappiamo che Eliezer, c'è già Elia nel suo nome. Arriveremo su queste cose qua. Elia significa il Signore stesso. E Dio ha mandato il più anziano dei suoi servi per andare a cercare una moglie a suo figlio. E la Bibbia dice che Eliezer, quando doveva partire, che cosa ha fatto? Aveva a disposizione tutti i beni della casa di Abramo. Dunque tutto quello che il cielo conteneva era a disposizione di Eliezer, era a disposizione del profeta, che deve andare a prendere una moglie per Rebecca. E noi sappiamo che Isacco qui, nell'ombra, rappresenta Cristo. Perché Eliezer è andato a cercare una moglie per Isacco. E Isacco è rimasto a casa del padre. E il padre ha mandato un servo per andare a cercare una moglie per suo figlio. Dunque Gesù stesso non viene sulla scena, ma manda il suo servo, il più anziano della casa, che aveva a disposizione tutti i beni del suo padre. Come l'ho detto poco fa, tutto quello che è scritto nel libro è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. E sappiamo che l'Antico Testamento è l'ombra delle cose a venire. Noi sappiamo che se c'è un rapimento, il rapimento deve avvenire nella stagione di Elia di Malachia 4. Perché Branham dirà, ora leggeremo un po' il profeta per vedere se lui nell'opuscolo vergognarsi di lui, paragrafo 92. William Branham dice questo: mettiamolo a posto ora. Non aspettiamo fra un po'. Può essere troppo tardi. Facciamolo ora. E disse: sicuramente c'è qualcosa in questa parola, da Genesi ad Apocalisse. Quel certo personaggio là dentro, di cui ti sei occupato, sarebbe sulla stessa base che sarebbe la mia domanda. Se qualcuno ha fatto qualcosa e tu lo hai rimproverato in merito a ciò, allora lascia che io torni a quel punto nella Bibbia. E se qualcuno, qualunque cosa abbia fatto, appoggerà la mia via.
dove io ho sbagliato o qualcosa che tu vuoi che io faccia o che non ho fatto, lascia che io veda un personaggio così nella Bibbia. E Branham stava cercando un personaggio nella Bibbia a cui poteva identificare il suo ministero. E Branham dice, paragrafo 94, di vergognarsi, e chiusi gli occhi, lasciai cadere la mia Bibbia aperta. William Branham voleva un segno e ha detto, ho chiuso gli occhi e ho lasciato cadere la mia Bibbia aperta. Misi il dito, ha chiuso gli occhi, ha lasciato aperto la Bibbia e ha messo il dito su una scrittura. Genesi 24:7. Eliezer, fedele servitore di Abramo, il servitore modello della Bibbia, che fu mandato a cercare la sposa per Isacco. Brividi mi percossero. Certo, questo è il mio, questo va bene con il resto del mio messaggio, tirare fuori la sposa. Dunque William Branham si mette nella posizione di Eliezer per tirare fuori la sposa di Cristo. Lui si è identificato come Eliezer perché il suo messaggio deve tirare fuori la sposa di Cristo. E tirare fuori la sposa, ci sono tante chiese sulla terra, ma questo messaggio andrà a aggrappare i figli di Dio nelle chiese per portarle nella presenza di Cristo. Perché come l'abbiamo detto, tutti non sono figli di Dio. E voi se avete letto la storia di Ester nella Bibbia, voi vedete che Ester, c'erano tante ragazze che erano radunate nella presenza del re Assuero, ma una sola fu data la corona, ma gli altri no. Ok? Dunque Branham si è messo nella posizione di Eliezer e egli disse, hai giurato che non prenderei una sposa da queste, ma andrai al mio proprio popolo. Lui disse, e se la donna non verrà con me? Disse, allora tu sei sciolto da questo giuramento. Disse, e l'Iddio del cielo manderà il suo angelo davanti a te per dirigerti. Egli andò proprio direttamente fuori e cominciò a pregare ed incontrò la bellissima Rebecca che divenne la sposa di Isacco. Proprio un messaggio perfetto, indietro alla parola. Vai a prendere quella sposa, questo è un dovere, ecco perché sono qui. William Branham disse, questo è un dovere, è per questo che sono qui. Questo è ciò che cerco di fare, è chiamare fuori una sposa. Dunque il profeta di Dio dice che il mio scopo, essendo sulla terra, è di chiamare fuori una sposa, di tirare fuori la sposa di Isacco. Oh, noi sappiamo che Isacco qui è Cristo, perché Isacco qui è l'ombra di Gesù. Isacco, tutto quello che Isacco ha fatto è solo l'ombra, non è la realtà. Non è la vera cosa, è l'ombra. Ora viviamo nel positivo. Eliezer dell'Antico Testamento non era il vero Eliezer, era l'ombra del vero Eliezer, perché la sposa è chiamata al tempo della fine, cioè alla fine del mondo. Ma tutto quello che è successo nell'Antico Testamento è solo prefigurava tutto quello che doveva avvenire oggi. Dunque se Eliezer, Abramo qui in questo caso rappresenta Dio stesso, seguitemi, e Isacco rappresenta il figlio di Dio, e Eliezer rappresenta il profeta. E Eliezer è andato per prendere una moglie per il figlio di Abramo. E quando Eliezer era partito per prendere una moglie per Isacco, la Bibbia ha detto che Isacco aveva a disposizione tutti i beni. Dunque tutto il cielo era dietro Abramo, tutta la divinità, tutta la parola, tutta la potenza. Perché quando Abramo, se leggete bene la storia, voi vedete che quando Eliezer è arrivato a casa è arrivato nel paese,
La Bibbia dice, ho detto che quando voi leggete la Bibbia, dovete tenere conto di ogni parola che è scritta correttamente nella Bibbia. La Bibbia non si legge come un romanzo e si passa sopra. La Bibbia ha detto che Eliezer è arrivato al fiume la sera. Sappiamo che il fiume significa, sappiamo che l'acqua significa la parola. E Eliezer è arrivato all'ora in cui le ragazze vengono al fiume per attingere l'acqua. Le chiese vengono, le persone vengono per ascoltare la parola di Dio. Ed è in quel momento che Eliezer è venuto anche lui, nella stessa chiesa. Ma quando Eliezer è venuto in quella chiesa, si è messo lì e ha pregato, ha detto: Signore, sono qui per cercare, per prenderti una sposa. Fa che la ragazza alla quale io chiederò da bere e che mi dirà bevi, e io darò anche a bere ai tuoi cammelli, che questa sia la ragazza, la moglie del mio signore Isacco. E quando, sapete che quella preghiera è stata fatta nel silenzio, non è che ha fatto a voce alta. E subito è venuta Rebecca. E quando Rebecca è venuta, è stato detto a Rebecca: mi dai un po' d'acqua da bere? Rebecca gli ha detto: bevi, e io darò anche a bere ai tuoi servi. Vuole dire che Rebecca è entrato nel silenzio del settimo sigillo, perché la preghiera è stata fatta nel silenzio. Dunque Rebecca è entrato in quel silenzio per avere la rivelazione di quello che pensava il profeta Eliezer. E solo la sposa conosce il pensiero di Cristo. Nessun altro può conoscere i pensieri di Cristo. Nessun altro conosce i segreti di Cristo. E Branham dice qui, dice, proprio un messaggio perfetto indietro alla parola: vai a prendere quella sposa, questo è un dovere. Ecco perché sono qui. Branham dice: ecco perché sono qui, questo è ciò che cerco di fare, è chiamare fuori una sposa. William Branham dice che il mio scopo è di chiamare fuori una sposa, è di chiamare fuori la sposa di Cristo. Questo, lui si è identificato come questo e noi crediamo. Ora noi cercheremo di seguire Eliezer per vedere come Eliezer ha rapito Rebecca. Perché non è, se voi leggete la Bibbia, non è che Eliezer è andato via e poi Rebecca l'ha seguito, come se lo predicano oggi. Come l'ho detto poco fa, il rapimento di YouTube è molto bello, la gente che vola, ma questo non è il rapimento, perché questo è il prodotto di Hollywood. E Hollywood non può interpretare la parola di Dio. La parola di Dio viene interpretata solo dal suo profeta. Ok? E voi vedrete che il rapimento, la prima volta, quando Paolo scriveva le sue lettere, sapete che Paolo ha scritto le lettere, cerchiamo di mettere un po' di cose nella vostra testa. Paolo ha scritto 7 lettere, ha scritto lettere a 7 città nella Bibbia. Ha scritto ai Romani, ha scritto ai Corinzi, ha scritto agli Efesini, ai Galati, ai Filippesi, se mi ricordo, 1, 2, 3, 4, 5, Filippesi, manca uno. Tessalonicesi è la settima città, mi manca. Colossesi, ok. Colossesi. E se voi notate, Paolo non ha parlato di rapimento né ai Romani, né ai Corinzi, né agli Efesini, né ai Galati, né ai Filippesi, né ai Colossesi. Ma il rapimento è stato predicato alla settima città. È molto importante queste cose qua. E voi noterete
che quando Giovanni aveva scritto nel libro d'Apocalisse, ha scritto le lettere a 7 città. Abbiamo visto agli Efesini, alla chiesa di Efeso, alla chiesa dei Sardi, alla chiesa di Pergamo, mi ricordo tutti i nomi, Smirna, Tiatira, e proprio in Laodicea, nell'ultima epoca, che si parla di rapimento. Nell'ultima epoca, nella settima città, che si parla di rapimento. E questo attira tutti i cuori. E tutti parlano del rapimento. Ma Paolo ha messo la cosa in ordine correttamente. Dunque, per capire come avverrà questo rapimento, per capire come, io non dirò come avverrà, ma come è avvenuto. Perché la gente si aspetta che quando Dio le rapirà, le porterà via così, boom. Ma che cosa Dio rapisce? Che cosa Dio prende? Che cosa significa la parola rapimento? Perché Hollywood ha già prodotto tutto e tutti stanno aspettando che gli avviene secondo il modello di YouTube. Oh, se noi seguiamo Eliezer, ora leggiamo un po' la Bibbia e poi leggeremo il profeta, perché poniamo il contesto nella Bibbia. E Genesi 24, voglio leggere dal versetto 28 e vediamo qualcosa. No, voglio scendere un po'. Versetto 46. Ti prego, Genesi 24, versetto 46. Ti prego, fammi bere. Ed ella si è affrettata a calare la brocca della spalla e mi ha risposto, bevi e darò da bere anche ai tuoi cammelli. Così ho bevuto io e lei ha abbeverato anche i cammelli. Poi l'ho interrogata e le ho detto, di chi sei figlia? Lei ha risposto, sono figlia di Betuel, il figlio che Milca partorì a Naor. Allora io le ho messo l'anello al naso e i braccialetti ai polsi. Mi sono inchinato, ho adorato il Signore e ho benedetto il Signore, il Dio d'Abramo, mio Signore, che mi ha guidato sulla giusta via a prendere per suo figlio la figlia del fratello del mio Signore. Ora, se volete usare bontà e fedeltà verso il mio Signore, ditemelo, e se no, ditemelo lo stesso, e io mi volgerò a destra o a sinistra. Allora Labano e Betuele risposero, la cosa procede dal Signore. Noi non possiamo dirti né male né bene. Ed ecco Rebecca ti sta davanti. Prendila, va, e sia moglie del figlio del tuo Signore, come il Signore ha detto. Quando il servo d'Abramo udì le loro parole, si prostrò a terra davanti al Signore. Poi il servo tirò fuori oggetti d'argento, oggetti d'oro, vesti, e li diede a Rebecca. Donò anche delle cose preziose al fratello e alla madre di lei. Poi mangiarono e bevero, egli e gli uomini che erano con lui, e passarono lì la notte. Eliezer ha passato solo una notte a casa di Rebecca. La mattina, quando si furono alzati, il servo disse, lasciami tornare da mio Signore. E il fratello e la madre, seguite bene la storia e poi lo prenderemo. Eliezer, quando si è alzato la mattina, dice, lasciatemi tornare da mio Signore. E il fratello e la madre di Rebecca dissero, rimanga la fanciulla ancora alcuni giorni con noi, almeno una decina, poi se ne andrà. Ma egli rispose loro, non mi trattenete, già che il Signore ha dato successo al mio viaggio. Lasciatemi partire, perché io me ne torni da mio Signore. Allora dissero,
chiamiamo la fanciulla e sentiamo lei stessa. Ecco qui che la salvezza non si decide per qualcuno. Ognuno decide da seguire il Signore. Non è qualcosa di obbligatorio. Ho detto ora sentiamo Rebecca. Se ella vuole andare con te o rimanere con te. Allora dissero, chiamiamo la fanciulla e sentiamo lei stessa. Chiamarono Rebecca e le dissero, vuoi andare con questo uomo? Ed ella rispose, sì, andrò. Così lasciarono andare Rebecca, loro sorella e la sua nutrice, con il servo d'Abramo e la sua gente. Ora la mia domanda è qui. Rebecca è rimasta e Eliezer è andato? O Rebecca se n'è andata con Eliezer? Se voi leggete la vostra Bibbia, voi capirete che Eliezer e Rebecca sono partiti lo stesso giorno. O William Branham dice che il mio ministero è di essere Eliezer. Io sono stato mandato per tirare fuori la sposa. E se Branham ha trovato la sposa, se Branham va via, anche la sposa deve andare via con Branham. Non è che Branham andrà e la sposa rimane. È per questo che vi diciamo che cosa chiamate la sposa. Che cosa Dio viene a rapire. Leggiamo qualcosa qui. Nell'opuscolo eventi moderni sono chiariti dalla profezia. Paragrafo 278. Abbiamo avuto degli Elia e vesti e ogni altra cosa e mantelli e ogni genere di assurdità e usciti fuori nelle organizzazioni ogni altra cosa. Paragrafo 279. Ma verrà su questa terra tramite la promessa di Dio un genuino servitore di Dio. William Branham dice verrà sulla terra, verrà su questa terra tramite la promessa di Dio un genuino servitore di Dio identificato da Dio tramite la sua parola che è la risposta di questo giorno che metterà in ordine la sposa. Branham dice che quando verrà quel servitore, egli verrà a mettere in ordine la sposa, una vera piccola minoranza della Chiesa, e la prenderà su. Dunque quel servitore, quando egli verrà, egli troverà la sposa e quel servitore porterà su quella sposa. Non è che il servitore lascerà Rebecca, porterà su Rebecca. Perché Rebecca se n'è andata con Eliezer. Rebecca non è rimasta a casa dei suoi genitori. Rebecca non è rimasta lì. Ma Rebecca se n'è andata con Eliezer. E per questo che la domanda è stata fatta. Che cosa Dio viene a rapire? Perché oggi la gente grida nelle chiese. Aspettiamo il rapimento. Ma voi, se voi seguite il piano della redenzione, voi vedete che il rapimento non è qualcosa che come l'ha preparato YouTube. No. Lo dissecheremo perché vediamo oggi che la gente salta di qua e di là. Leggiamo qualcosa nell'opuscolo il rapimento. Paragrafo 105. Allora abbiamo capito che Eliezer non ha mai lasciato Rebecca. Ha preso Rebecca. Quando Eliezer andava via, si è portato Rebecca con sé. E sono arrivati a casa e hanno incontrato Isacco nell'aria, nei campi. Perché Paolo ha detto che lo incontreremo nell'aria. E abbiamo capito che l'aria di cui si sta parlando non è l'aria là sopra. William Branham ci dice che cos'è l'aria. È uno spazio che Dio ha disposto. È uno spazio, è un linguaggio biblico. Perché William Branham dice nell'opuscolo... come si chiama il titolo? Il titolo non mi viene. Ma William Branham dirà in questo opuscolo, il conto alla rovescio di 64, William Branham dirà che i pentecostali hanno volato in aria. Ma quando voi andate a Susa Street nell'anno 1906, non è che avete trovato i pentecostali che volavano in aria. È un linguaggio. Sono saliti nei regni celesti, nelle dimensioni celesti.
ecco volare in aria. Dunque l'aria non è che noi andremo lì sopra, voleremo così, come lo fa vedere YouTube, per incontrare qualcuno lì sopra, no. Branham dice, nell'opuscolo rapimento, ora, noi troviamo qui che Enoch era il settimo da Noè, che era un simbolo delle epoche della Chiesa. Ora, tutti gli altri 6 uomini prima di lui morirono, ma Enoch fu traslato. Enoch fu rapito. Il settimo, mostrando che è la settima epoca della Chiesa che riceve il rapimento. Ora non c'è dubbio. Noi siamo nella settima epoca della Chiesa. Noi tutti lo sappiamo. Branham diceva che loro erano nella settima epoca della Chiesa, ma noi non siamo nella settima epoca della Chiesa, perché siamo andati oltre la settima epoca della Chiesa. E Branham va avanti. Ora è la settima epoca della Chiesa che riceve il rapimento. Tutti gli altri 6 morirono. Lutero è morto, Paolo è morto, ma l'ultima epoca non morirà. Perché Paolo ha detto, vi voglio dire un mistero, non moriremo tutti. Ma Paolo è morto, Paolo ha detto, vi voglio dire un mistero, non moriremo tutti. Che cosa? È un mistero. Quando Paolo ha detto non moriremo tutti, è un mistero. È un mistero. Non è qualcosa di così che si può, è un mistero. E Branham dirà che un mistero ha bisogno di un insegnamento dello Spirito. Paolo ha detto, vi dico un mistero, non moriremo tutti. Che cosa significa non moriremo tutti? Ma Paolo è morto, Paolo ha detto non moriremo tutti. Che cosa significa non morire? Che cosa significa la morte? Leggiamo. Ora, è la settima epoca della Chiesa che riceve il rapimento. Tutti gli altri 6 morirono. L'epoca di Paolo è morta. L'epoca di Wesley, tutti gli altri, ma la settima epoca non muore prima di vedere il rapimento. Ora è la settima epoca della Chiesa che riceve il rapimento. Tutti gli altri 6 morirono. Enoch invece fu traslato perché egli non fu trovato, Dio l'aveva preso. Ma Enoch, rapito, fu un simbolo di tutti gli altri morenti. Ma la sposa del tempo della fine sarà chiamata fuori, il rapimento senza morte. Ora, che cosa è la morte, fratello Branham? Leggiamo. Nell'opuscolo Shalom. Mi dispiace, dal primo paragrafo, mi dispiace sapere di questo fratello che stava con noi l'ultima volta qui, che ha il cancro all'ospedale. Sappiamo che noi abbiamo solo un viale al di là di questo, ed è il viale della morte. Che tutti noi dobbiamo percorrere quel sentiero, sia che siamo i più giusti, i più santi di noi ci portiamo a vicenda sulla tomba dell'altro. Ognuno di noi ci porteremo a vicenda sulle nostre tombe. Eppure Gesù dice, chi crede in me non morirà mai, non morirà mai. Ma ciò che significa lì morte non è ciò che noi chiamiamo morte. Ciò che noi chiamiamo morte non è quello che Dio chiama morte. Per noi quello che chiamiamo morte è quando qualcuno lo portiamo al cimitero e lo mettiamo nella bara. Ma morte per Dio non significa quello che chiamiamo morte. Perché quando Lazzaro è morto, Gesù ha detto che Lazzaro dorme. Ma la morte, che cosa significa nel linguaggio di Dio? Nel linguaggio di Dio, leggiamo un po' il profeta. Gesù dice, chi crede in me non morirà mai. Ma ciò che significa lì morte non è ciò che noi chiamiamo morte. Come quando Gesù parlò di Lazzaro e gli disse, lui dorme. Ed essi dissero, beh, no, egli sta bene se dorme.
Allora Gesù disse, dovete dirglielo nel linguaggio che loro conoscevano. Egli è morto, disse, e per voi io mi rallegro che non ero lì, ma vado a svegliarlo. Dunque quello che noi chiamiamo morte è dormire. Ed ecco, ma quello che noi chiamiamo morte per Dio è dormire. Ma quando Dio parla di morte, che cosa significa? Ed ecco, quando Egli fece quella meravigliosa citazione che abbiamo nella scrittura, chi ode, chi crede in me ha vita eterna, non verrà a giudizio, ma è passato dalla morte alla vita. Io sono la resurrezione e la vita. Chi crede in me, benché sia morto, vivrà. E chiunque vive e crede in me non morirà mai. Capite? Non morirà mai. Non c'è. Davvero non c'è morte per un cristiano. Morte significa separazione eterna. Nel linguaggio di Dio, la parola morte significa separazione eterna. E ora, dunque, noi vediamo che quando Eliezer ha incontrato Rebecca, non ha lasciato Rebecca lì, ha portato Rebecca con sé. Se n'è andato con Rebecca. Rebecca non è rimasta a casa di suo padre. Ma oggi, che cosa facciamo noi? Cerchiamo di tenere un Rebecca qui. Vogliamo che Rebecca, tutti noi vediamo sempre Rebecca qui. Ma Rebecca deve andare via con Eliezer. O noi sappiamo che Branham si è identificato come Eliezer. E qualche cosa Dio viene a rapire. Nell'opuscolo rapimento, William Branham dice, è la vostra anima che Dio rapisce. E voi non mi avete mai visto. Branham dirà, voi non mi avete mai visto. Stanno cercando, ma io ti vedo, Frank. No, non mi avete mai visto. Lo leggiamo. Branham dice qui nell'opuscolo Shalom, sempre. Nel paragrafo 6. Ma davvero, francamente, noi non ci siamo mai visti l'uno l'altro. Voi non mi avete mai visto? Anche io non vi ho mai visto. Sapevate questo? Ma davvero, francamente, noi non ci siamo mai visti l'uno l'altro. Sapevate questo? Non ci siamo mai visti l'un l'altro. Tu senti qualcosa che parla da un corpo qui, che impersona tutto quello che è all'interno. Quindi, allora, quando ci parliamo l'uno all'altro, noi non stiamo veramente parlare al corpo. Dunque, questo è il corpo. Il corpo di fuori non è quello che Gesù rapisce. Non è quello là, non è il corpo che è rapito. Ma quello che Dio rapisce è la tua anima. È l'anima che viene rapita. Non è il corpo fisico. Perché quando la gente legge nella Bibbia che hanno detto che la cosa è, come la Bibbia dice, che quello che è seminato come non mi ricordo, Corinzi dice qualcosa, dice quello che è seminato deve diventare, oh la parola non mi viene, poi nella Bibbia Paolo lo dice nel libro di Corinzi 15, ma Branham dice è la morte, dovete morire, il corpo andrà nella tomba. Non c'è modo, il corpo deve finire nella tomba. Voi non mi avete mai visto. Dunque la persona che viene rapita è la vostra anima. Elia deve rapire la vostra anima. Eliezer ha rapito Rebecca e ha portato Rebecca con sé. E quando ha portato Rebecca con sé, hanno incontrato Isacco nell'aria, nello spazio, perché quando parliamo dell'aria non è lì. Molti hanno camminato con noi, hanno sentito questo Vangelo.
ma aspettano che ci sarà una tromba, perché Paolo ha detto, vi dico come verrà questo rapimento. E Paolo che l'ha spiegato. E l'altra volta sentivo dei fratelli che parlavano, perché questo soggetto l'avevo già predicato, ma pensero Paolo ha detto che ci sarà un grido, la voce e la tromba. E ci hanno detto che il grido l'abbiamo già, abbiamo la voce e stiamo aspettando la tromba. Ma ascoltate come l'ha presentato il vostro profeta. Nell'opuscolo rapimento, dal paragrafo 130. Perciò che il Signore stesso, versetto 16 di Tessalonicesi, discenderà dal cielo con un grido e con voce di arcangelo e la tromba di Dio. Accadono tre cose: una voce, un grido, una voce, una tromba. Devono avvenire prima che Gesù appaia. Ora, un grido. Gesù le compie tutte e tre quando egli sta discendendo. Mentre Gesù scende, egli compie le tre cose. È nella sua discesa che egli compie le tre cose. Non è che egli compie uno, due, tre, no. Egli le compie tutte e tre insieme mentre egli scende. Abbiamo già capito qui che nel linguaggio divino scendere non è come lo capiamo noi. Il profeta ci ha detto nell'opuscolo, Dio svelato, che la parola scendere significa che l'invisibile diventa visibile. Quando voi leggete nella Bibbia che Dio scende, non è un movimento dall'alto in basso. Perché la Bibbia ha detto che Gesù è sceso dal cielo, non è così? Ma non è che Gesù è sceso così per venire sulla terra. È nato da una vergine e abbiamo visto Dio fatto carne in mezzo a noi. Ma non è che è sceso così, boom, no. Non è come funziona. E Paolo dice, ora, un grido, Gesù le compie tutte e tre, mentre egli sta discendendo. Dunque, mentre egli le compie tutte e tre insieme. Dunque, voi quando vedete Gesù sulla terra, voi dovete essere sicuri che abbiamo il grido, abbiamo la voce e abbiamo la tromba. E quando parliamo del grido, che nessuno vi fa paura. Non è qualcosa di straordinario, che ci sarà un grido là sopra, oh no. Non è che quando parliamo della voce ci sarà qualcosa, no. La tromba non è che gli angeli verranno con una tromba. Sappiamo che la tromba che cos'è? È la predicazione della parola. Il grido che cos'è? È sempre la parola. La voce che cos'è? È sempre la parola. Perché alla croce, quando Gesù ha gridato, le tombe si sono aperte. Branham ti ha detto oggi che le tombe non sono le tombe che sono al cimitero, ma le tombe oggi sono le tombe, le chiese, che sono diventate le tombe, dove i figli di Dio sono rinchiusi. Le chiese oggi sono le tombe, il cimitero oggi, non andate là, come l'ho detto l'altra volta, il cimitero fisicamente è un luogo in cui vanno smaltiti i corpi, perché se lasciano la salma sulla strada puzza. Per igiene pubblico prendono le salme per portarle al cimitero. Ma il vero cimitero sono le chiese, dove i figli di Dio sono rinchiusi. E per questo vi ho attirato la vostra attenzione sopra, che Paolo aveva detto, risvegliatevi, voi che state dormendo in mezzo ai morti. I morti sono quelli là che sono già appersi, ma vanno in chiesa. Ci sono delle persone che vanno in chiesa, ma che non sono figli di Dio, sono religiosi, adorano, leggono la Bibbia, pregano, cantano, fanno miracoli, fanno tutto, ma Dio non le conosce. È vero, fratello Frank? Gesù ha detto in quel giorno si presenteranno e diranno abbiamo fatto miracoli nel tuo nome. E egli dirà loro io non vi ho mai conosciuti. Ma hanno fatto miracoli con il nome di Gesù. Ma egli dirà loro io non vi ho mai conosciuti. Ma è gente che legge la Bibbia, è gente che prega, è gente che canta.
ma egli dirà io non vi ho mai conosciuti. Dunque abbiamo capito che quando la voce del figlio dell'uomo, sappiamo che il figlio dell'uomo l'abbiamo ricevuto oggi, secondo Luca 17,30, e il figlio dell'uomo ha gridato. Quando egli ha gridato per tirare fuori che cosa? I figli di Dio che stanno dormendo nei cimiteri delle chiese, negli obitori. Le chiese oggi sono gli obitori. È il luogo più pericoloso che esiste oggi, sono le chiese. Il luogo più pericoloso che esiste oggi, dove c'è la morte, sono le chiese. E per questo che Paolo, sapendo che noi vivremo in questo tempo, Paolo aveva già detto, risvegliatevi, voi che state dormendo in mezzo ai morti. Che cosa le risveglia? Quando qualcuno sta dormendo, per risvegliarlo bisogna fare il rumore. E quando si fa il rumore, quando il figlio dell'uomo, in Malachia 4, ha gridato, questa voce ha svegliato i figli di Dio e li ha tirati fuori dai cimiteri. Dunque la gente si aspetta che dobbiamo volare così in aria. Non voleremo così in aria, perché William Branham quando cantava, c'è un cantico che lui cantava, e quel cantico in italiano l'hanno tradotto, vediamo un po' se lo trovo qui. Io volerò gloria, io volerò, e lo cantava così. E Branham ha detto, che cosa è questo? Vediamo un po'. Quando la mia anima, Branham ha detto, è la mia anima che andrà. È la mia anima che egli porterà via. È l'anima che li porta via. Vediamo un po' se trovo questo cantico. Nell'opuscolo rapimento, Branham dice, qui, Branham, dopo che ha finito di predicare l'opuscolo rapimento, alla fine ha letto questo, paragrafo 210. Desiderate giungere al rapimento? La congregazione dice Amen. Quanti sono interessati a giungere al rapimento? Dite Dio, desidero farlo con tutto il cuore. Tieni alla mano immutabile di Dio. Conoscete il cantico? Lo conosci, sorella? Tieniti alla mano immutabile di Dio. Non so che cosa è dentro, è quello U. Tieni la mano immutabile di Dio. Tieni alla mano immutabile di Dio. Tieni alla mano immutabile di Dio. Edifica le tue speranze sulle cose eterne. Tieniti alla mano immutabile di Dio. Vi piace questo? Quando il nostro viaggio è terminato, se verso Dio sei stato fedele, bella e luminosa la tua dimora nella gloria. La tua anima estasiata vedrà. È la tua anima che vedrà Dio. E Branham va avanti. Sempre nello stesso opuscolo, dice a loro, ha detto, volete andare a rapimento? Lui dice, con i capi chini e con questo nella mente, sapendo che stiamo inchinando i nostri capi verso la polvere della quale siamo stati tratti, un giorno vi ritorneremo. Dunque Branham vi sta dicendo che i vostri corpi ritorneranno nella polvere. E questo giudizio Dio l'aveva pronunciato già dal giardino dell'Eden. Dice, con i capi chini e con questo nella mente, sapendo che stiamo inchinando i capi verso la polvere dalla quale siamo stati tratti, un giorno vi ritorneremo, sapendo che all'interno avete un'anima. Dunque Branham qui ha fatto la differenza tra l'anima e il corpo. Il corpo ritornerà nella polvere e l'anima sarà portata in gloria.
è l'anima che è rapita. E quando l'anima è portata via, non è come nei YouTube, che vedete una donna che è andata a fare la spesa, con il carrello in mano e vola. Una donna truccata, con il pantalone che vola e comincia ad andare via. Quello è di YouTube. Ma qui non è così che viene il rapimento. È la vostra anima che Dio prende. È l'anima che è rapita. E quando Eliezer è andato a casa di Rebecca, non è che ha lasciato Rebecca, ha portato con sé Rebecca. Se n'è andato con Rebecca. Ma oggi il nostro Eliezer è andato via e Rebecca è rimasta. E i predicatori stanno oggi che sono loro che stanno preparando Rebecca. No, era Eliezer che ha preparato Rebecca. E Eliezer non ha lasciato Rebecca. Mi dirà, fratello Frank, se tu lo predichi così, ma tu sei nato dopo la morte di fratello Branham. Esattamente, perché quando io sono stato rapito prima anche della mia nascita, allo stesso modo in cui sono stato alla croce del Calvario prima della mia nascita. Perché tutti noi eravamo al Calvario. Tutti noi siamo morti alla croce con Gesù. Eravamo su quella croce. Abbiamo portato quella croce con Gesù. Abbiamo pianto con Gesù nel giardino di Getsemane. Quando Satana aveva tentato Gesù e lui voleva impedire di andare alla croce, eravamo con Gesù. Eravamo lì. Quando Noè costruiva l'arca, abbiamo lì, ero presente. Non è una fiction, ma nella realtà. Quando la Bibbia dice che Levi ha pagato la decima a Melchisedec, Levi ha usato la mano di Abramo per pagare. La Bibbia non ha detto che è stato Abramo, la Bibbia ha detto che è stato Levi. Ma Levi non era ancora dato. Ma la Bibbia dice che è stato lui. Dunque la vostra anima, dunque voi non potete, voglio rileggere quella citazione e poi mi fermo. Dunque, nell'opuscolo Eventi Moderni, voglio solo attirare la vostra attenzione su questo. Ma paragrafo 279, ma verrà su questa terra, tramite la promessa di Dio, un genuino servitore di Dio, identificato da Dio tramite la sua parola, che è la risposta di questo giorno. E quel servitore metterà in ordine la sposa, una vera piccola minoranza della Chiesa, e la prenderà su. Donc quel servitore prenderà su. E quel servitore chi è? È Malachia 4. Elia di Malachia 4. Egli viene per portare su la sposa. Egli viene. E Branham dice, su, è giusto, egli presenterà. Ecco, c'è uno di cui ho parlato, vedete che verrà. Dunque, Elia di Malachia 4, Eliezer, quando egli viene, egli porta su. Già. Non è che Eliezer se n'è andato e Rebecca l'ha seguito dopo. Perché se Eliezer lasciava Rebecca, chi presenterà Isacco a Rebecca? Perché l'unica persona che conosce Rebecca, che conosce Isacco, è Eliezer. E l'unica persona che conosce Rebecca è Eliezer. E allora quando sono arrivati nell'aria, perché Eliezer non era a casa di suo padre, è uscito per meditare nei campi. Ecco l'aria. E Eliezer è venuto con Rebecca. È lì che abbiamo avuto l'ultima domanda e risposta. 24, Genesi 24, versetto 65. Genesi 24, versetto 65. È lì che Rebecca ha fatto l'ultima domanda e risposta a Eliezer. 24 dicembre 65. È lì che Branham, il suo ministero è finito sulla terra. Genesi 24, 65. È lì che tutto è finito. Perché l'ultima domanda ha fatto Rebecca. Chi è quello?
Eliezer lui ha detto, è il mio Signore, ecco Cristo. Non solo Eliezer conosce. Ora ci dicono che dobbiamo aspettare e tutti gridano nelle chiese. È per questo che le chiese sono la tomba dove la gente è seppellita oggi. Che Dio vi benedica. Incliniamo i nostri capi. Assomiglia lo ed ascolta lo tutti i giorni. Se la sua vita vive anch'io, o quale gioia io provere. Assomiglia lo ed ascolta lo tutti i giorni. Io se la sua vita vive anch'io, o quale gioia io provere. Sì, Padre, grazie per la gioia che tu hai messo nel nostro cuore, per la tua parola, Padre, che dà gioia e pace alle nostre anime. Lasciamo il resto nelle tue mani, Padre. Possa tu benedire ogni fratello, ogni sorella e chiunque verrà ad ascoltare questa predicazione, Padre. Ti prego di prendere queste parole dette spessate, Padre, che tu le possa portare a far capire il pensiero che volevo far uscire in questa predicazione, Padre. Accordalo mentre noi siamo dinanzi a te, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.